M. Zorovic, mi spiace, ma devo chiederle un acconto. Sally Zorovic, il furfante più attraente di tutta Berlino. Zorovic è russo, non sarà mica un comunista. Ho bisogno di un passaporto argentino. È fortunata a chiedermi un passaporto argentino. La patria del tango. Polizia giudiziaria, nucleo antifalsificazione. È un onore per me arrestare il più grande falsario del mondo. Salomon Zorovic, il re dei falsari. Operazione Bernard, qui falsifichiamo denaro su larga scala. Carte d'identità, documenti, banconote. Tutto secondo le tecniche più avanzate. Ma nessuno si rende conto di cosa sta succedendo qui. Senza valuta estera, niente benzina, niente materie prime. Vede, Zorovic, qui c'è la possibilità di sopravvivere. Possiamo combattere, prima che ci ammazzino col gas. La patria del tango.